primo amore torno a mia mente il dì che la battaglia d'amor sentì la prima volta e dissi oimè se questo è amor com'è travaglia che gli occhi al suol tuttora intenti e fissi io mirava colei che a questo core primiera il varco ed innocente aprissi ai come mal mi governasti amore perché seco dovea si dolce affetto recar tanto desio tanto dolore e non sereno e non intero e schietto anzi pien di travaglio e di lamento al cor mi discendea tanto diletto dimmi tenero core or che spavento che angoscia era la tua fra quel pensiero presso al qual teranoia ogni contento quel pensiero che nel dì che lusinghiero ti si offeriva nella notte quando tutto queto parea nell'emisfero tu inquieto e felice e miserando ma faticavi sulle piume il fianco ad ogni or fortemente palpitando e dove io tristo ed affannato e stanco gli occhi al sonno chiudea come per febbre rotto e deliro il sonno venia manco o come viva in mezzo alle tenebre sorgea la dolce imago e gli occhi chiusi la contemplava sotto alle palpebre o come suavissimi diffusi moti per l'ossa mi serpeano o come mille nell'alma instabili confusi pensieri si volgean qual tra le chiome d'antica selva zefiro scorrendo un lungo incerto mormorar ne prome e mentre io taccio e mentre io non contendo che dicevi o mio cor che si partia quella perché penando ivi e battendo il cuocer non piuttosto io mi sentia della vampa d'amor che il venticello che la leggiava volossene via senza sonno io giacea sul di novello ed estriere che dovean farmi deserto battean la zampa sotto al patrio ostello ed io timido e cheto ed inesperto verlo balcone al buio protendea l'orecchio avido e l'occhio indarno aperto la voce ad ascoltar se ne dovea di quelle labbra uscir c'ultima fosse la voce caltro il cielo mi togliea quante volte plebea voce percosse il dubitoso orecchio e un gel mi prese e il core in forse a palpitar si mosse e poi che finalmente mi discese la cara voce al core e dei cavai e delle rote il romorio sintese orbo rimaso allor mi rannicchiai palpitando nel letto e chiusi gli occhi strinsi il cor con la mano e sospirai poscia traendo i tremuli ginocchi stupidamente per la muta stanza caltro sarà dicea che il cor mi tocchi amarissima allor la ricordanza lo commisi nel petto e mi serrava ad ogni voce il core ogni sembianza e lunga doglia il sen mi ricercava com'è quando a distesa olimpo piove malinconicamente e i campi lava le dio ti conoscea garzon di nove e nove soli in questo a piangernato quando facevi amor le prime prove quando in ispregio ogni piacer ne grato mera degli astri il riso o dell'aurora acqueta il silenzio o il verteggiar del prato anche di gloria amor tacea mi allora nel petto cui scaldar tanto solea che di beltà de amor vi fea dimora negli occhi ai noti studi io rivolgea e quelli ma paria un vani per cui vano ogni altro desir creduto avea beh come mai da me si vario fui e tanto amor mi tolse un altro amore beh quanto in verità vani siamo noi solo il mio cor piace a mi e col mio core in un perenne ragionar sepolto alla guardia seder del mio dolore e l'occhio a terra chino e in sé raccolto di riscontrarsi fuggitivo e vago né in leggiadro soffria né in turpe volto che la illibata la candida e mago turbare gli temea pinta nel seno come all'aure si turba onda di lago e quel di non aver goduto appieno mentimento che l'anima ci grava e il piacer che passò cangia in veleno per li fuggiti di mi stimolava tuttora il sei che la vergogna il duro suo morso in questo cor già non oprava al cielo a voi gentile anime io giuro che voglia non mentro bassa nel petto carsi di fuoco intaminato e puro vive quel fuoco ancor vive l'affetto spira nel pensier mio la bella e mago da cui se non ce l'este altro diletto giammai non ebbi e sol di lei ma pago grazie a tutti